Le 100 volte di Nicola De Santis è il titolo della storia che andrete appena ad ascoltare. Una storia di quelle belle da raccontare, di sani principi, di un calcio genuino, di infiniti valori umani e di un profondo attaccamento alle proprie radici. Già, perché il percorso calcistico di Nicola parte proprio da Bitonto e da Bitonto traccia poi il proprio futuro. Dotato di un innato talento, di un piede destro geometrico e di una mente architettonica, il centrocampista classe 1978 non ha potuto far altro se non seguire la scia del proprio destino, diventare calciatore e lasciare estasiati tutti coloro che hanno avuto il privilegio di ammirarlo dal vivo e non in tutta Italia. Un tour del bel paese al suo, lungo ben 20 stagioni, alcuni anche fra i professionisti, che nell'estate del 2015 lo riporta a casa, a Bitonto. Eppure, quella che sembrava essere destinata ad essere una favola dal lieto fine si rivela quasi un incubo. Poche luci, molte ombre, il peso delle troppe responsabilità che lo schiaccia ed una piazza che le legge come capro espiatorio di una stagione fallimentare, un'annata da dimenticare. L'occasione del riscatto, però, si presenta immediatamente l'anno successivo con Nicola che sembra un altro giocatore. Ritrova il sorriso, lotta a tutto campo, recupera palloni, fa in take il deciso e poi disegna arcobaleni di calcio che sono scie di alba e tramonto che toccano il cielo prima di posarsi sulle mani dei propri compagni, rendendo suggestivo tutto il panorama. Giocate da fuori classe senza tempo le sue, che sotto forma di applausi ritornano indietro a mori scuse da parte di tutta la piazza. Quella stessa tifoseria che dopo il suo addio nel 2018 lo idolatra nel dicembre del 2019 quando a 40 anni sposa ancora la causa del Bitonto, lo fa in Serie D e dopo alcune presenze raggiunge quota 100, come il titolo di questa storia che vi abbiamo appena raccontato. La storia di un ragazzo d'oro, di una persona educata, umile, gentile e disponibile che al calciatore ha sempre fatto prevalere l'encomiabile valore dell'uomo.